Nel mentre che faceva scola guida una ragazzetta sulla cinquecento Appena che ha finito la salita Se mise a coreforte a più de cento Bada piano per favore supplicava l'istruttore Frena a bollaccia Se no il pistone mette schizza in faccia Entranno dentro una garzoleria Un giovannotto chieda la commessa Mi faccia vedere un po' per cortesia Un par de scarpe nere per la festa Che finezza sto a viderlo Questo è l'ultimo modello Mia cara amica Le preferisco delle perle M舉va un po' per la festa Una paraca Lo uccontrante Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.